Hai lavato le mani? Vado a lavare le mani. Ciao a tutti, è sempre per la mia cartella Mayday. Io ho finito di leggere, praticamente finito di leggere gli atti, le persone più importanti che io volevo leggere quanto dichiarato, io ho letto. Ovviamente un assurdo di bugie, è inutile dire che questo, sì, è un assurdo di bugie. Mi spiace molto, anche se la capisco perché è il suo figlio, è logico che lei deve difendere il suo figlio e poi anche eh, da un momento anche che lei non è qua e ascolta quello che dice il suo figlio, però comunque sia, a me dispiace che io abbia dato tanta fiducia eh, a persone che di fiducia non meritavano, ok? Mettiamola così. Una delle dichiarazioni assurde è della... Allora, andiamo per parti, quelle veramente... La maestra Inamma, che era la maestra di Ottavio da quando lui faceva la prima elementare. Addirittura, loro, sembra che quando mio figlio va in bagno, loro vanno lì a guardare i suoi bisogni. Negli atti appare che Ottavio non tira os sciacquoni e che quando la bidella ha fatto presenti, nel caso assistente scolastica, ha fatto presenti, mio figlio ha preso la bottiglietta d'acqua e ha versato l'acqua nel vate, come se non sapessi come usare, che doveva solo pigià, una maestra di italiano usare queste terminologie, pigià. Ma cosa significa Sì, io intuisco cosa vuoi dire, comunque sia... Che cosa vuol dire? Schiacciare, mio amorino. Quando bastava pigiare o sciacquone, ok? Questo ho trovato negli atti. Allora, premesso che appunto mio figlio è nell'arcivescovile non da ieri, non dal 2004-2025, ma dalla prima elementare, che ho letto 2023-2024, ma in verità secondo me è un po' prima, dopo controllo. Eh, i- ha premesso questo e che appunto è un bambino che è sempre andato avanti con dei voti distinti buoni, solo quest'anno, come ho già spiegato esaurientemente, aveva preso insufficienza in tedesco e in inglese che dopo ha recuperato. È a questi livelli che stiamo trattando, che loro stanno mettendo pur di spingere questo bambino nella neuropsichiatria infantile, ok? Per quanto riguarda me, io ho dovuto sentire che i filmati che io avevo partecipato, che voi siete testimonia, perché effettivamente ho reso pubblico, sono io che detto le parole a Ottavio, che io che suggerisco le parole a Ottavio, e poi anche riguarda la morte della mia madre. Allora, io ho avuto un grandissimo dolore a luglio. Il primo è scoprire che ero indagata senza sapere. Assim, io ero ancora lì che pensavo in fare semplicemente dei genitori separati, ma consapevoli della situazione di ognuno, cioè che lui è maschio italiano con un lavoro certo e sicuro e che io sono una straniera partita IVA che per guadagnare ho bisogno di lavorare e quindi bisogna mettermi in condizione di avere tempo per lavorare, quindi la collaborazione dell'altro genitore è la premessa perché io continuo in piedi e quindi mentre io ero in questi termini, invece alla mia spalla da giugno si svolgeva tutto questo circo, questa messa in scena, questi atti persecutori di tutte queste femmine dell'arcivescovile, della Valcanove, insomma, dei personaggi più sparati. Ah sì, non ne parliamo della pediatra di quando lui aveva 2 anni, quelli lì io faccio un altro video perché adesso dobbiamo uscire. Eh, quindi ho avuto due grandi dolori, anzi tre.
scoprire di essere stata appugnalata alle spalle, la morte della mia mamma e il fatto di non poter andare a fare l'ultimo saluto, perché se mio figlio avesse un padre come delle persone normali, io avrei lasciato mio figlio con il suo padre e avrei preso un aereo e sarei andata a fare l'ultimo saluto a mia madre, perché io sono adulta, io posso sostenere un viaggio intercontinentale di 24 ore con qualsiasi problematica si possa riscontrare, ma io non posso fare un viaggio intercontinentale con un bambino senza così dal giorno a notte, sarebbe irresponsabile, sarebbe pericoloso e oltretutto io avevo già appreso che ero indagata, non rischierei di provare a uscire del paese col mio figlio per andare al funerale della mia madre con un padre che se aveva avuto il coraggio di processarmi per maltrattamenti, sottrazione di minore, mi farebbe sequestro. Poi, allora, la dichiarazione, guarda, ci sono tante dichiarazioni bugiarda, ma una di quelle che fa paura è quando lui dice che io sono andata via dall'altro appartamento di modo irresponsabile, qualcosa del genere, che lui non sapeva, quando lui a gennaio, era dicembre, adesso tanto ho il foglio, quando lui insieme a me ha firmato, insieme a quelli della immobiliaria, che io ero tenuta a lasciare l'appartamento al 31 marzo, perché giustamente la padrona, quando ha saputo che lui non c'era, non si è fidata che ero io che mantenevo quell'appartamento e non quell'energumeno, perché comunque io mio lavoro nella San Carlo c'era ancora, quindi fino a gennaio io avevo il mio lavoro, quindi se lei non mi avesse obbligato a firmare quel foglio, tanto è che ho chiesto al mio capo, allora vuoi che io finisca a gennaio? E lui ha detto no cara, vedi, assim, te lo dico io quando sono stato io a andare da lui a dire dovrò per forza lasciare adesso perché io devo trovare un appartamento, insomma devo fare trasloco, se io già sto arrivando in ritardo, se c'è già tutta questa cosa, è logico che non riuscirò a stare indietro, e anche perché il padre di Ottavio neanche andare più a prendere lui a scuola sta andando, quindi io avevo tutta una situazione caotica attorno a me, il suo padre era consapevole e ciò che appare negli atti è una realtà montata, la bugia più assoluta, detta veramente, assim, bugia, ma una bugia più assoluta. E quindi qui cosa posso dire? Poi la storia do è paranoica che parla sempre di mafia, allora, ripeto, trovare un referto dentro la cartella che non è mai esistito e è attestato dal mio medico attuale che i fatti non sussiscono da un momento che la mia ultima analisi era stata fatta analisi di sangue, nel 2022 e appunto riguardava non quello che appare nella cartella clinica, ma un quadro di ipotireoidismo normalissimo che si potrebbe presumere quelle cose che non era comunque quello che appare nella cartella del consulto telefonico fatto dal padre, che rimane un mistero, come è fatta a entrare nella traccia, e è lì che io dico, c'è la mafia. A parte questo c'erano tante altre cose degli atti che si riesce a evincere, che c'è la manipolazione. Insomma, cosa posso dire? La bugia più assoluta. Io sono veramente felice che tamanya le incongruenze erano che, almeno per quanto riguarda questo, è stato archivato il penale nel mio confronto. Però se il giudice Petra Piana
non è, assim, se o giudice Petra Piana ci vuole la onestà del giudice Petra Piana, perché per capire o quanto è stato, questa situazione di Ottavio è stata manipolata di tutto questo processo, perché altrimenti un mio figlio finirà sì in mano alle persone sbagliate, perché qual è la mia preoccupazione? La prima era solo una sospetta che lui finisse nelle mani dei pergolizzi. Adesso no, adesso io dico espressamente, ho paura che mio figlio finisca nelle mani dei pergolizzi dopo aver letto talmente tanta, ma tanta bugia, proprio delle persone a cui io mi sono rivolta chiedendo aiuto. E quello che io ho trovato in quegli atti è stato esattamente il contrario. Quegli atti sono semplicemente la conferma di tutte le mie paure e di quello che aveva detto la famosa sorella scrittrice. Carla, stai attenta. E lei ha detto di sua libera e spontanea volontà, poco dopo mio figlio essere nato, mi ha chiamato lei per dire queste cose. Tutto ciò che lei mi ha detto oramai si sta confermando. Quindi, anche se lei nega, perché è un'altra cosa che lei mi aveva detto, se tu racconterai a loro che io ti ho detto, io negherò, Carla, io negherò. Infatti lei, anche oggi, non so neanche se è viva oramai, perché con tutte le bugie che ho letto, guardi, io a mano no fuoco per questa famiglia non metto. Insomma, io ho dovuto leggere negli atti riguardo a mia madre che io avevo detto che intendevo andare in Brasile per dare l'ultimo saluto alla mia madre. Ma per favore, poi dopo faccio quella della pediatra del mio figlio quando aveva 2 anni, addirittura questa qua, poi la storia dell'attacco informatico è un dato di fatto, tanto è che ho dovuto resettare il mio telefono tantissime volte. E anche se loro negano, la mia sospetta più grande rimane il padre di Ottavio, perché lui era la persona più vicina, era lui che aveva accesso a tutti i miei dati, anche perché prima usavo i suoi computer prima di aver comprato il mio, dividevamo la stessa wifi, lui è bravissimo, è sempre stato con riguardo informatica e principalmente principalmente perché forzata a resettare ogni volta il mio cellulare per poter riuscire ad andare avanti con il lavoro e con tutte le altre cose, si sono perse le foto, gli screenshot, tutte le cose. Per esempio, io vengo accusata dal zio di lui che a dicembre dell'anno scorso, 24 dicembre dell'anno scorso, teoricamente ho mandato un video a lui dove Ottavio diceva, parlava male del suo padre, Suco, e che parlava bene di me e che si sentiva la mia voce che suggeriva. A me sembra un po' strano per il motivo che io non suggerisco, uno. Secondo, che io mi ricordi, è vero che ogni anno ho sempre fatto gli auguri, ho sempre cercato di mantenere il contatto di Ottavio con la loro famiglia, però che io mi ricordi l'anno scorso loro non ci hanno chiamato e questa volta io avevo detto a Tata, sinceramente sono sempre io a prendere l'iniziativa, questa volta non lo farò, infatti che io mi ricordi, io e mio figlio abbiamo passato Natale e Capodanno come se famiglia non avessimo mai avuto, perché abbiamo interagito a livello di famiglia, abbiamo interagito con mio padre, che poverino anche lui è nella nostra stessa situazione, abbandonato a se stesso, eh, e quindi e questo torna al punto di partenza. Mi fa pensare che loro hanno fatto letteralmente un montaggio, anche perché il suo papà è grafico, è completamente in grado di fare dei montaggi.
Quindi io non so cosa succederà né con me né col mio figlio, ma nella internet rimarrà, continuo a divulgare tutte queste cose orribili che stanno succedendo alle spese del mio figlio, perché io oramai sono una donna di quasi mezza età. La mia vita l'ho vissuta, vorrei ancora vivere tante cose, perché effettivamente il mio corpo è ancora giovane, la mia mente funziona, a me piace vivere, però sono stata uccisa dal suo padre burocraticamente, almeno in parti, stanno cercando proprio di sotterrarmi, togliendo mio figlio, perché è questo che stanno cercando di fare. Però la mia preoccupazione più grande è, ripeto, è che mio figlio finisca nella tratta dei bambini e nelle mani dei pergolizi. E anche perché c'era la vicina della casa di Lavis, che anche loro hanno dato una dichiarazione che veramente dà schifo, perché addirittura ci avevano chiamato io e mio figlio nell'ultimo anno che siamo stati lì, a dicembre di 2020, di 2024, a pranzare con loro, e in quella... Guardi, io faccio un altro video, perché questo qua bisogna fare attenzione, perché proprio questa vicina, lei è sudamericana e c'erano i suoi parenti mi hanno fatto molte domande su Ottavio, e nella conversazione è emerso che loro hanno legami con un notaio nel loro paese dell'America Latina, che è comunque conosciuto per traffico di bambini, prostituzione e traffico di organi, come tutta l'America Latina. Però mi ricordo bene che loro hanno detto questa cosa, il suo fratello aveva detto alto e buon suono, che per loro era molto facile fare un certificato di nascita. Quindi i miei dati rubati, tutta questa messa in scena con il tribunale minorile, delle persone che si facevano di amiche ma che negli atti dichiarano delle cose che sono il contrario di quello che si dimostravano. Sì, ho paura per il mio figlio, ho paura, perché ripeto, in quella la vis io ho riscontrato delle persone brutte, alcune belle, però queste ultime brutte. E poi loro sono, allora, mio figlio è in mezzo a siciliani, napolitani e America Latina, non da parte mia, America Latina da parte di questi siciliani napoletani. Fate voi i calcoli. Poi finisce nel tribunale minorile basato in querele false, dichiarazioni ancora più manipolate. Secondo voi io non devo preoccuparmi che mio figlio è stato già comunque consegnato o a qualcuno che sia nelle peggiori cose? Io sono madre, non sono nata ieri, sono sudamericana, sono brasiliana. Durante il Covid stavo studiando per fare l'agente degli TEPI, che è l'agente che con quando le persone vengono trovate morte, e insomma per lavorare vicino ai criminologi. Quindi, e a parte questo, a parte tutto l'altro, io colgo non è paranoia, è un dato di fatto, è formazione, è attenzione, è ascoltare, guardare, è usare la logica, cosa che sembra che non usate. Quindi lascio sim pubblicamente, ho paura per me, ma ho paura soprattutto per il mio figlio, che nessuno a parte me fino adesso ha difeso questo bambino con le unghie e i denti, perché la sua curatrice stessa, se avesse difeso questo bambino, adesso questo appartamento era pagato al 100%, non avevamo paura di essere sfrattati, la scuola del mio figlio era pagato, i rapporti con il suo padre, anche se non merita, non erano stati interrotti del tutto, perché si sarebbe trovata il modo di rimanere nella sfera della sicurezza. Insomma,
perché io non ho mai fatto quello di cui mi vengono accusata sono stata accusata in quegli atti lì. Quindi a mio figlio è mancata le persone giuste al suo fianco. Giudice Pietra Piana, me lo auguro che lei questo abbia intuito negli atti e che o mio figlio non ha bisogno né di graffe né di fedrizzi. O mio figlio ha bisogno della sua madre che tutela veramente lui. Però io non posso tutelare mio figlio da sola in questo contesto di persone che non sanno la verità e si mettono contro di me. Io posso tutelare mio figlio se lei mi dà le condizioni di tutelare mio figlio al 100%, e cioè dandomi veramente le carte per dire: la madre di Ottavio sono io, cosa vuoi? Mi spieghi perché, mi fai vedere i documenti, ci penserò, il medico del mio figlio scelgo io, la scuola del mio figlio scelgo io, se io penso che è meglio portare mio figlio in Brasile perché in Brasile lui è tutelato, lo porto, se io penso che è meglio rimanere in Italia, lui rimane in Italia, e se io vedo che io ho bisogno di aiuto come ho sempre fatto, se io vedo che se per una circostanza o altra devo bussare alla porta delle istituzioni, che sia carabinieri, che sia questura, che sia assistente sociale, che sia scuola, che sia medico, io devo bussare e dire: guarda, la situazione è questa, cosa facciamo? Lo faccio io come ho sempre fatto. Quindi sì, io mi dichiaro, non bisogna che nessuno dichiari, no, io mi dichiaro l'unica persona idonea per stare vicino al mio figlio, perché io conosco la mia cultura, io conosco la cultura italiana, io conosco le leggi brasiliane, io conosco le leggi italiane, io conosco principalmente le situazioni di potenziale rischio e conosco benissimo la mia salute, perché ripeto, io non sono in Italia da 15 giorni, io sono in Italia da 15 anni e in questi 15 anni della mia salute l'ho presa cura io insieme ai medici quando c'era bisogno. Ricordate che io a Merano, dove voi chiamate i nazisti, io ho fatto non una, 2 chirurgie, 2, e sono uscita viva e in piedi, perché quando c'è da chiedere aiuto, io chiedo. Quell'unica cosa che io chiedo a Dio è di mettere sempre le persone giuste nella mia vita, e purtroppo la fede. Infatti, guarda, Dio è talmente buono che mi ha fatto vedere che tutte queste persone, la maggioranza delle persone attorno a me non valevano niente. Quindi io lascio a Dio, farò ancora quello che io posso per difendere mio figlio, lo farò e continuerò, l'ho fatto in passato, lo faccio adesso e continuerò a fare, perché non è giusto questo che sta succedendo né con il mio figlio e che probabilmente succede con tanti altri, ma che non hanno i mezzi o il coraggio o non lo so. Qualcuno deve mettere basta a questa persecuzione verso i bambini e le madri.